tutti e benvenuti nel canale Pocamper. Oggi un piccolo tips ma molto interessante, perché secondo me è uno di quei problemi che capita abbastanza frequentemente. Stiamo parlando di una turbovent, chiaramente della fiamma. Questo è il tipo classico che potete vedere. Qual è il problema? In realtà i problemi sono due, ovvero la impossibilità di aprire l'oblò stesso, perché girando evidentemente è successo qualcosa che non conosciamo e andremo a indagare. E poi succede che non sempre, ma vediamo se riesco a farvela vedere, adesso per esempio non lo fa, ma in genere praticamente si sente, e questo potrebbe anche essere solamente questo il problema, un rumore di ventola che batte da qualche parte. Adesso andiamo ad indagare qual è il problema. Allora, la prima cosa da fare è smontare la turbovent, la parte inferiore della turbovent. Io in realtà ho messo solamente alcune viti in modo che è più semplice fare il video e farvelo vedere, solamente un paio di viti in modo che è più semplice. Ok, sganciamo la parte inferiore, manca una vite, eccola, eccola qui, e la appoggiamo. Fate attenzione a quando tirate giù, eccola qui. Qua c'è la guarnizione che la leviamo, perfetto. La prima cosa da fare è smontare la ventola. La ventola si smonta tramite la 8, chiave. In questa maniera smontiamo la ventola. Considerate che la ventola, eccola qui, ha una boccola interna, questa la potete vedere, e ha un qua, lo vedete da qua, ha un quadrello, ok? Quindi ha un punto in cui non potete sbagliare a metterla. Il punto incriminato è questo: come vedete qui abbiamo un segno, e questo indica proprio il fatto che la ventola struscia attraverso il meccanismo. Questa è una copertura del meccanismo di apertura. Vediamo che cosa c'è sotto. Per aprire il meccanismo di apertura dobbiamo agire con una brugola centrale, che è questa, la svitiamo e rimuoviamo la cappottina. All'interno ci sono due ruote dentate con una cinghina di trasmissione in gomma, eccola qua, e come vedete ruotando, questa dà la trasmissione, ruotando non succede nulla. Ma questo perché? È semplicissimo: prendiamo un cacciavite e, come vedete, svitiamo, possiamo svitare o avvitare la seconda ruota dentata. Quindi questa è la ruota dell'azionamento, dove abbiamo la maniglia che trasmette il moto alla ruota inferiore. Come vedete, ruotando non succede nulla. Questo perché? Perché in realtà la seconda ruota non trasmette il moto. Quindi leviamo la cinghia che sembra funzionare, la leviamo, e vediamo che quindi questa la seconda ruota dentata va a vuoto. Vediamo per quale motivo. La smontiamo così, la tiriamo via, e vediamo che questa ruota dentata presenta, non so se riesco a farvela vedere qui, presenta praticamente una parte, un intaglio, ok, che è lo stesso intaglio che compare sull'alberino. La inseriamo correttamente fino in fondo e vediamo che in realtà prende per bene, ovvero, vedete, ruotandola a mano assolutamente funziona. Quindi il problema non è nient'altro che una cosa che capita spessissimo, ovvero questa vite con le vibrazioni tende a svitarsi, e quindi scendendo verso il basso la seconda ruota dentata praticamente va a vuoto, ok? Quindi non facciamo altro che riavvitare questa vite, è molto semplice. Adesso però vado a prendere un pochino di Loctite in modo da evitare quindi frenafiletti, in modo da evitare in futuro la stessa problematica. Ecco il frenafiletti, eccolo, se lo vedete qui, ve lo faccio vedere qua. Frenafiletti, prendete il medio e mettete pochissimo frenafiletti nella parte terminale, ne serve veramente poco. Prendete il medio perché questo vi servirà anche in futuro, acquistatelo, tanto lo avete sempre disponibile. Lo inserite correttamente, inserite per bene la ruota dentata e la avvitiamo fino in fondo senza stringere troppo, perché la cosa importante è che poi in futuro rimanga serrata, ma non serrata tantissimo. La accostiamo in modo che sentiamo, ok, perfetto. Cingiamo nuovamente con la cinghia di trasmissione, la mettiamo all'interno
eccola qua, la facciamo passare nelle due ruote e poi mettiamo, eccole, le mettiamo all'interno in modo che rimangano un pochino in tensione. Possiamo rimontare la copertura che ha un unico verso. Così. Ok, possiamo rimontare a questo punto anche la nostra ventola, anch'essa ha un verso. Eccola qui. Considerate che i due intagli devono andare a corrispondere in modo che la ventola sia, eccola qua, vedete? E sia perfettamente piana. Ok, la possiamo anche provare. Ok, perfetto. Rimettiamo la guarnizione. Dovremmo aver terminato. Ok, perfetto, ecco qui, problema risolto. L'oblò si apre e la turbovento funziona. Ok, benissimo, questo quindi è quanto. Semplicissimo questo tip per oggi, però sicuramente molto interessante. Quindi sappiate che se avete questo problema oppure la ventola che struscia, sentite dei rumori strani, sicuramente è la copertura della cinghiola di trasmissione. Per oggi è tutto, se vi è piaciuto questo tip mettete un like, iscrivetevi al canale ed attivate la campanella per ricevere le notifiche degli ulteriori video tip che caricheremo.